Che vogliamo dire quali sono? Allora, i porti che toccheremo partiremo da Napoli ovviamente, che è la regina del Mediterraneo, poi arriveremo a Livorno per le escursioni a Firenze, poi toccheremo Monte Carlo, Valencia, Ibiza, Tunisi, Catania per escursioni a Taormina e poi arriveremo a Napoli il 23 ottobre. Infatti stiamo vedendo tutte esatto, le immagini delle dei città che porti toccheremo, benissimo. In ognuno di questi porti, per adesso 3 sono già certi, avremo dei gemellaggi culturali, cioè quindi a Tunisi saremo accolti dal ministro della cultura e del turismo tunisino, a Catania ci sarà l'assessore o il sindaco di Catania che ci accoglierà. Fino adesso Mario mi stanno dicendo non ti preoccupare, ti faremo un servizio di cura di... non so che cosa, che accoglienza. No, Mario, ma tu... io vado io avanti. Mario, tu a Tunisi come ti presenteresti? Cioè, con... io non so se è lo stesso ministro che ho già conosciuto 3 anni fa. Noi a Napoli abbiamo avuto il console Brahim Awad. Parlo di Tunisi, che io ho fatto 3 anni fa, abbiamo fatto un incontro a Monastir, molto bello, ho fatto anche un duetto con una cantante tunisina, faceva una cosa bellissima, c'era appunto il ministro, non so se sarà sicuramente sempre lo stesso. Poi invece a Monte Carlo io quest'anno ci ritorno. E lì che brano hai fatto? Con lei cantammo Sole Mio, insieme. Quest'anno io ci ritorno lo stesso, 19 agosto sono di nuovo a Monte Carlo, che sono 5 anni che ogni anno faccio un concerto allo Sporting, ogni anno, allora poi anticiperò, andrò in avanscoperta. Quando riguarda altre cose ci pensa, mandiamo Francesco avanti. Quindi avremo questi incontri e poi altri paesi, grandi relazioni pomeridiane, cioè nel pomeriggio nel Business Center della Sinfonia, che è uno spazio interamente dedicato a noi, ci saranno delle relazioni pomeridiane tenute da il professor Aldo De Gioia, che è considerato uno dei maggiori esperti della cultura e della canzone napoletana, che avremo ospite, nelle prossime puntate. Il famoso professore che dicevo prima. Professor Aldo De Gioia, che ci insegna a noi napoletani delle cose bellissime, insieme al professor Carlo Postiglione, che sono i 2 amici che mi stanno aiutando in questo evento, perché io dal punto di vista imprenditoriale ce la sto mettendo tutta, ho avuto l'idea per avere dei prezzi particolari per tutti i partecipanti, e poi loro curano tutto l'aspetto culturale, quindi il pomeriggio ci saranno queste relazioni, ci sarà Franco Emanuele, un altro carissimo amico con la chitarra, che coadiuverà al professor De Gioia, perché tratterà i vari artisti, i vari scrittori, i vari poeti napoletani, e quindi nel pomeriggio saranno queste relazioni. Inoltre, sempre a bordo avremo la televisione napoletana, quindi uno dei canali della televisione a bordo sarà dedicato a tutti i film della cinematografia napoletana, quindi proietteremo L'Oro di Napoli, Napoli Milionaria, tutti i film di Totò, e poi la cucina della nave. Ho detto non puoi dimenticare, perché i napoletani, devi sapere, caro Francesco, lo sai meglio di me, vogliono sapere, ma li prendiamo anche per la gola. Che a bordo, tu hai fatto che cucina? Come no? A bordo si mangia con l'MSC si comincia alle 7 del mattino, è vero. Avremo alcune serate dedicate tutte alla gastronomia napoletana, perché oltre allora noi siamo famosi nel mondo perché parlano sempre pizza e mandolino, no? Però se noi invece della sola pizza parliamo della gastronomia napoletana, abbiamo dei sapori e delle tradizioni culinarie eccezionali. Quindi se porteremo anche a bordo delle aziende per prodotti vinicoli, oleari, pastai, insomma tutto ciò che sono le nostre punte di eccellenza della Campania. Insomma, la cucina napoletana è famosa davvero anche quella nel mondo. Io spero, Francesco, che abbiamo stuzzicato abbastanza la fantasia dei nostri telespettatori da casa. Adesso non rimane che a voi di telefonare, come vi ho detto, al numero che vedete in sovraimpressione, lo 081 558 6222, dicendo di vedere la trasmissione su Televomer. Avete la possibilità e di prenotare naturalmente la cabina per la vostra crociera dal 16 al 23, avete la possibilità di portare a casa anche un bellissimo kit da viaggio targato Scoop Travel, naturalmente. Un'altra cosa che volevo aggiungere è che con questo evento speriamo nel giro di qualche anno di sprovincializzare un po' la canzone napoletana. Io quello che noto è che abbiamo degli artisti internazionali che per dimostrare la loro bravura si esibiscono sempre in canzoni napoletane. Quindi qualche mese fa Andrea Bocelli, in un concerto tenuto su Rai 3, tra le opere di Verdi, tra le opere di Puccini, ha inserito le canzoni napoletane. Solo in Campania la canzone napoletana viene trattata, a mio avviso, malissimo.
quindi è giusto che siano valorizzati gli artisti, i veri cantanti napoletani, le vere persone che riescono ad esprimere la nostra tradizione musicale, e che quindi questa nostra canzone, invece di tenercela timidamente nella nostra regione, è giusto che la si esporti un po' in tutto il mondo. No, ma poi l'idea della crociera è bellissima, il gemellaggio sicuramente. È la location che è bella, è bella perché è proprio la location ideale per rappresentare un evento del genere. Mario, sei d'accordo? Sono d'accordo. Chiudiamo su una tua ultima battuta? No, io se permetti vorrei fare, più che una battuta, vorrei fare un annuncio. Allora, io sarò a bordo della MSC Sinfonia per questa splendida crociera della canzone napoletana solo e prettamente dal 16 al 23 di ottobre. Che casa sta spargendo? Io lavoro a bordo dell'MSC con grande piacere, ma non è così. Sono sempre a disposizione per fare altri concerti. Solo per la Scoop Travel. Qual è il prossimo tuo concerto? Qual è? Sarebbe un onore per me, sarebbe bellissimo, ma non è così. Solo questo, che siamo qualche buon amico fa no, che non ci stanno, noi chiamiamo, stanno pana, ma non io. A Napoli mettono sempre vabbè, no, ma hai fatto bene a lo dico ne ho approfittato perché lo dico affettuosamente. Quindi comunque, cari amici a casa, se volete vedere da vicino e divertirvi in questi spettacoli targati Napoli con il grande Mario Maglione, ci sarà Monica Sarnelli, Antonello Rondi, non vi resta che prenotare la vostra crociera all'agenzia Scoop Travel. Vi ricordo, si trova a via Bernini 60 e a via Tino da Camaino numero 10, e prenotare la vostra cabina subito, ora, immediatamente, al numero in sovraimpressione. La crociera vi aspetta dal 16 al 23 ottobre con l'MSC Sinfonia, quindi vi ho detto già in apertura una garanzia. Noi naturalmente ci vediamo nel corso di queste puntate, prossimamente su Televomero. Mario, ti auguro, vabbè, ci vediamo fino a ottobre. Quindi grazie, e lasciamo i nostri amici a casa proprio naturalmente con un tuo brano bellissimo, mi pare hai scelto Mala Femmina. Si parla di grandi autori, di grandi cose importanti di Napoli, si deve anche parlare del grande Totò. Sicuramente, e questo è solo un assaggio di quello che vedrete in crociera. Mario Maglione, la Scoop Travel, alla prossima puntata, vi aspetto. Buona estate. Salve. Se avesse fatta nata quella che fatta a me, sto ma d'avesse accesa e vuoi sapere perché in coppa sta terra femmina come te non c'hanno sta panò onesta come me. Ce la cantiamo tutti? Femmina, lucina mala femmina, chi sto che fate chiagliere, lacrime in favità. Se tu vedi una vipera mentre sagata all'anima non posso più cantare. Femmina si dolce come zucchero però sta faccia d'angelo ti serve per ingannare. Femmina, tu sia più bella ti voglio bene tu, non ti posso scordare.